Alessandro Quasimodo legge Sandra Zanone. Quanta stanchezza, dietro timidi sorrisi, dietro parole cui aggrappare il cuore, esili rami sempre più spogli per trattenere franosi sentimenti. L'attesa trascina logore speranze sotto questo cielo terso che rinvigorisce appena con miraggi di assolati ricordi, così lontani da sembrare irreali, e come sempre arriverà la sera a elencare i giorni, il suo sommesso respiro mitigherà le ombre con promesse di sogni dal retrogusto amaro.